C'è un momento in cui la bellezza selvaggia della Colombia ti toglie il fiato e subito dopo te lo fa trattenere per qualcosa di molto diverso. Oggi raggiungiamo la costa dei Caraibi colombiani, un luogo che è pura esplosione di colori, profumi e vita. Fotocamera in una mano e repellente per le zanzare nell'altra, ci buttiamo alla scoperta di questa zona del paese che è così diversa da tutto quello che abbiamo visto fino ad ora. La vita non è quella che si è vissuta, ma quella che si ricorda e come la si ricorda per raccontarla. Lo diceva Gabriel García Márquez, che è nato proprio in queste terre. Ed è proprio per raccontare com'è, bella ma complessa, che siamo qui. La Colombia sul fronte natura gioca in Serie A, seconda al mondo per biodiversità. Si passa dalle montagne al mare in pochissimo tempo e dai Caraibi puoi goderti lo spettacolo della Sierra Nevada con i suoi 5700 metri. Ma tra sentieri mozzafiato e paesaggi da sogno non tutto è paradiso. Ti fermano per un quarto d'ora, ti derubano. Restate con noi per scoprire cosa c'è davvero dietro la cartolina, la bellezza da un lato, l'insicurezza dall'altro. Questo è l'autobus che ci ha ospitato nelle ultime 14 ore e mezza, fa un caldo apocalittico. Siamo arrivati a Santa Marta e siamo proprio ai Caraibi, siamo scesi diciamo a livello del mare. Fa un caldo assurdo, questa è la stazione di Santa Marta. Arrivati all'autobus bisogna un attimo destreggiarsi con tutti i tassisti. No, gracias. No, Santa Marta, Taganga. Sì, no, il bus. No hay. Sì, dai. Sì, hai. Superata la barriera dei tassisti, che devo dire sono un grande classico, in tutto il mondo funzionano così, gli autobus per loro non esistono mai. In realtà siamo usciti, c'era il signore della compagnia degli autobus che ci ha detto dovete solo andare dall'altro lato e prendere l'autobus proprio diretto. Da fare tutto questo giro fino all'altro lato e poi prenderlo più avanti, quello blu. Però mentre stavamo camminando siamo stati attirati dall'odore di burro tipico delle panaderie qui colombiane. Ci siamo presi questa che è una torta fatta con gli spinaci. Non vedevamo spinaci da un bel po', quindi abbiamo detto sai che c'è, prendiamoci la torta con gli spinaci a colazione. Questa è la fermata del signore confermano. Ecco che arriva. Esto acá. Taganga? Sì. Ah, è scritto. Gracias. A posto. Siamo saliti sull'autobus blu trovato così al volo, questo è il prezzo, è 2007, quelli senza aria condizionata che diventa 2008 se invece c'è l'aria condizionata sull'autobus. Il trasferimento è durato tipo un'ora e mezza dalla stazione degli autobus fino a qui, a Taganga, perché non siamo esattamente proprio in città a Santa Marta. Abbiamo deciso di stare in un posticino, in un paesino, sul mare, molto tranquillo, e questo è il paesino. Allora, non ce l'aspettavamo assolutamente così, sembra proprio uno di quei paesini un po' così, un po' indietro nel tempo. Non c'è neanche la strada asfaltata dove stiamo andando noi. Il nostro hotel è da quel lato, l'abbiamo già prenotato per qualche notte. Angela, come hai dormito stanotte? Perché ti vedo un po'... Sono ancora un po' così, diciamo, un po' frastornata da questa notte. Ho dormito e non dormito, ovviamente sull'autobus faceva freddissimo, quindi si congelava mentre fuori fa caldo. Quindi c'è questo contrasto anche quando scendi dall'autobus. Poi venivamo da 1300, siamo a 0 adesso. Quindi sono un po'... non sono ancora qui, insomma. Non mi aspettavo assolutamente un posto del genere. No. Perché comunque ecco, Santa Marta è famosa per essere uno di quei posti con tutti i palazzoni, tipo Cancun, no? Quindi quei posti molto abusati, molto pieni, edificati, con tanti turisti. E invece questo paesino che si trova tipo a 4 km dal centro di Santa Marta, la situazione è questa qua, cioè è un po' fuori dal mondo. Che posto ragazzi, che posto! Allora c'è questa bellissima terrazza che dà sul mare. Noi siamo in questa stanzetta qui. Questa è la vista. Nonostante le nuvole è spettacolare. Là in fondo c'è la spiaggia principale. Ci sono un sacco di spiagge in questa zona e nei prossimi giorni cominceremo un po' a guardarci attorno. Oggi però siamo un po' stanchi, ci siamo fatti una bella doccia già per rinfrescarci un attimo. Questa è la stanzetta. Allora questo sarà il nostro regno. C'è addirittura la maca qui, tutte le belle sedoline, un bel divano. Questa è la nostra stanza che si chiama Marsella.
Piccolina. Piccolina, molto spartana, però devo dire che la terrazza è tutto ciò che serve in questo posto, Sì, perché ti metti assolutamente. fuori, ti guardi tutto il paesaggio, del resto non importa. Questa è la stanza, un mega ventilatore. Questa è la cosa che più importante. Perfetto, perché ci si scioglie, e abbiamo anche il bagnetto che è qua fuori, ma è privato nostro. Questo bagno privato che poi chiudiamo perché ha detto la signora che rimane solo per noi, e questo è il bagnetto con tutto quanto. Siamo scesi a berci una birretta vicino al mare, il mare è proprio lì dietro, oltre dove arrivano tutte le persone in questo momento. Probabilmente sono tratti da fare un tour con la barca, perché da qua partono tutte le barche che ti portano alle spiagge del Parco Nazionale qui vicino. Come sentite in sottofondo c'è una musica leggerissima, volume bassissimo, così che risuona nell'aria questa musica latinoamericana perfetta. La spiaggia di Taganga è divisa in due parti, c'è una parte dove si fa il bagno da quel lato verso la fine, e invece da questo lato ci sono tutte le barche dei pescatori dappertutto, quindi è abbastanza un'atmosfera locale di pescatori, di un piccolo villaggio. Questo anzi era un piccolo villaggio di pescatori, poi nel tempo si è un po' trasformato. Qua c'è la signora che vende tutte le cornie del luogo, quindi abbiamo la papa rellena, empanadas e altre cosite, qua poi tutte le salsite qui da mettere sulla papa. Noi siamo a posto così per oggi, e allora andiamo avanti su questo che è il lungomare. Ci sono un po' di turisti qua in giro, la musica sempre altissima, e dicevamo che è un po' cambiata nel tempo. Adesso tocca ad Angela, che ci racconta la storia. Nasce appunto come villaggio di pescatori, Magari poi ci spostiamo un po' che c'è un po' di viene casino. scoperto nel corso degli anni, soprattutto dai backpacker, quindi diventa una meta hippie in cui vengono qui moltissime persone in pochissimo tempo e trasformano completamente il villaggio. Questo da un lato è positivo, ma dall'altro negativo, perché nel momento in cui questo afflusso di gente diminuisce, Abbassati un po'. iniziano i problemi per questa cittadina, che diventa una cittadina anche un po' difficile da frequentare, perché diventano più frequenti i furti, le aggressioni, ci sono meno persone che vengono, quindi meno soldi che circolano, quindi la popolazione diventa più povera. E poi adesso invece c'è una nuova vita, quindi tutte le persone che hanno delle attività qui si stanno impegnando per ridare vita a questo piccolo villaggio di pescatori che, vedete, attira moltissimi turisti, soprattutto colombiani. Non siamo neanche in alta stagione adesso, perché l'alta stagione qui è dicembre-gennaio, quindi siamo un po' prima dell'alta stagione, quindi non c'è neanche un grande afflusso, molti posti sono ancora chiusi e si vede che stanno lavorando in alcune zone della città per sistemarle. La nostra città, ma in realtà è un villaggio, e pensate che la maggior parte delle strade sono sterrate, ma da sempre. Tutta questa zona di Santa Marta ha diverse anime. Qui per esempio abbiamo un'anima un po' decadente, ma comunque rilassata, e qua si fanno diverse escursioni oltretutto nell'oceano per quanto riguarda le immersioni e anche per l'esplorazione delle varie spiagge che ci sono nei dintorni. L'anima invece di Santa Marta è duplice, cioè una parte moderna con tutti i palazzoni, i grattacieli moderni, e poi invece la parte storica, perché Santa Marta è una delle città più antiche di tutta l'America Latina. Se c'è una cosa che non manca sicuramente sono le scritte, perché ce ne sono 3 in pochissimi metri, ognuna una diversa dall'altra. Questa ad esempio ha delle reti da pesca con tutti i pesci, e si vede la spiaggia e il mare proprio dietro, e è la posizione perfetta per vedere il tramonto. Questo è il lato della spiaggia dove si viene a fare il bagno e anche a sedersi a guardare il mare. Si possono fare anche diversi sport acquatici, ci sono le moto d'acqua, ci sono le canoe. Adesso è tutto più rilassato perché siamo sul finire della giornata, e soprattutto c'è questo cielo qui, ma devo dire che è molto a colpo d'occhio sulla location di questo posto, perché è tutta circondata dalle montagne. Devo dire che è anche un luogo pieno di personaggi veramente interessanti, ragazzi. E comunque, per riallacciarmi al discorso di Angela, quello che faceva prima Angela, questa zona era addirittura sconsigliata dalle guide, cioè si diceva proprio di non venire qui perché non era sicuro venire qua, sia qui nella parte della spiaggia che nella parte interna, che sulla via che porta verso il Parco Nazionale. Quindi ecco, è proprio negli ultimi anni che si è molto rivalutata.
Buongiorno ragazzi, ancora i galli stanno gallando stamattina, abbiamo fatto colazione, qui addirittura la colazione era inclusa nel prezzo, che sono 10 euro a notte, e con colazione e vista ragazzi, Soprattutto vista, cioè guarda qua. Oggi c'è anche il cielo apertissimo, si è aperto tutto, c'è il sole, abbiamo tutta la vista sulla costa. E a proposito di questo, avevamo un programmino noi oggi che ci eravamo fatti, cioè quello di andare a farci una camminata proprio là sul promontorio che continua là dietro. Ma invece c'è un ma bello grosso. Allora, leggo un po' di recensioni perché poi prima di partire per queste camminate è sempre importante informarsi un pochino. Già ieri abbiamo detto che questa è una zona che sta cambiando, diciamo che è in un momento di transizione, quindi bisogna stare attenti anche perché non è che la criminalità, la delinquenza sparisca così dall'oggi al domani. E infatti abbiamo cercato un po' le recensioni delle camminate qui accanto. Adesso ne leggo una. Questo non è un sentiero escursionistico, se vuoi andarci devi rivolgerti a un agente di polizia. È un quartiere malfamato, potresti essere derubato. Poi c'è addirittura, sono proprio su Google Maps, ci sono proprio i punti delle camminate e queste recensioni. Rapinatori su questo sentiero. Noi, gruppo di 6, siamo stati derubati su questo sentiero. 2 uomini armati di macete ci hanno messo alle strette e minacciati. In pratica li hanno derubati. C'è chi descrive proprio molto bene come funziona, cioè ti fermano per un quarto d'ora, ti derubano, ti fanno girare dall'altra parte mentre ti tengono lì con il macete e ti rubano tutto quello che hai addosso e dentro le borse, e poi per altri 15 minuti ti lasciano fermo in un angolo mentre loro scappano. Cioè questo è un po' il sunto di quello che abbiamo letto oggi, non solo su quel sentiero che va verso le spiagge, ma anche sui sentieri interni verso le montagne. Allora, noi ragazzi... ce ne sono altri, non so se dobbiamo leggerli tutti, non credo che valga la pena, sono bene o male tutti così, tutti dicono di stare molto attenti, c'è chi viene derubato di notte, c'è chi viene derubato di giorno alle 10 di mattina, e quindi, allora, alcune sono di 3 mesi fa, di 6 mesi fa, di un anno fa. Noi sinceramente non ce la sentiamo di rischiare anche solo l'1% facendo una camminata per vedere delle spiagge. Sinceramente no, anche perché noi giriamo con una telecamera, con i cellulari, potremmo anche andare senza niente, lasciare tutto quanto qua, ma comunque quel sentimento, quella sensazione di insicurezza ci sarebbe lo stesso, perché ci sono queste persone che potrebbero comunque fermarci e cercare di capire se abbiamo qualcosa da dare. Non è una situazione simpatica, però è quello che facciamo sempre in viaggio, cioè noi cerchiamo di evitare il rischio sempre e comunque, e se dobbiamo rinunciare a qualcosa per sentirci meglio, sentirci più sicuri, sicuramente siamo pronti a rinunciare. Quindi oggi noi abbiamo cambiato un po' il programma, andremo verso Santa Marta, verso la città dove c'è più giro, più persone, la descrivono come una città che anche questa prima, negli anni precedenti, insomma, era vista un po' così, che invece è molto migliorata. Quindi andiamo verso la città e andiamo a vedere che cosa troviamo. Siamo scesi sul lungomare per prendere l'autobus, c'è una musica in sottofondo già stamattina subito, c'è anche il sole oggi, quindi riusciamo a vedere la scritta di ieri con una luce diversa e senza i signori davanti, devo dire che si vede meglio il dettaglio, no? Mira acá están los pescadores. Sì, esatto, questi sono i pescatori rappresentati. Qua c'è il signore con la rete da pesca, poi se continui andando avanti alla G di Taganga c'è la signora con i pesci in testa, qua che lo cucina, ma soprattutto direi che la migliore è la A, perché questa rappresenta perfettamente questo posto, cioè la musica. Sentivamo la musica ieri sera dalla nostra terrazza là sopra e stamattina sono già ripartiti alla grande. Verso la fine del lungomare qui a Taganga ci sono tutti i banchi dei pescatori, quindi tutte le pescaderie. In questo momento in realtà non c'è tantissimo movimento, ma sicuramente la mattina e anche la sera c'è più roba. Chi si ricorda del cagnetto messicano Blanchito che ci ha fatto compagnia durante un periodo bello lungo a Bacalar? Qua c'è suo fratello, uguale. Ci assomiglia tantissimo, guarda che carino, sta dormendo con la linguetta di fuori. È una patatina. Ha scelto un gran posto però, perché qua sotto questa tettoia con l'aria del mare che gira, qua si sta veramente da Dio. E ci sono queste due che sono delle canoe storiche che venivano utilizzate proprio dagli indigeni per andare a pesca.
e quindi questa era l'attività principale poi di questo paesino, il sostentamento principale veniva proprio dalla pesca e si utilizzavano queste che sono delle imbarcazioni anche belle grandi. Abbiamo visto spesso anche nei nostri viaggi anche in Asia le imbarcazioni dei pescatori, le canoe in genere erano molto molto strette e si stava quasi stretti in piedi, invece queste sono delle vere e proprie imbarcazioni belle grosse. E sono qui tenute come una sorta di museo del porticciolo e sono tenute veramente male, sporche, un po' abbandonate a se stesse, spazzatura un po' dappertutto, e questo chiaramente è un peccato. Ci siamo presi il mitico autobus blu e in un attimo siamo arrivati al mercato qui di Santa Marta. Guarda che bel caos che c'è, un po' di banchetti per strada con il traffico che gli passa in mezzo, qui soprattutto frutta e verdura, c'è un bel odorino di cipolle nell'aria. Una bella limonata fresca presa dal Signor da quel lato, di fronte a questa che è la Basilica di San Francesco, una delle parti più importanti del centro di Santa Marta, e a breve ragazzi si sta preparando, la vedete? È pronta, è quasi pronta. Sto studiando tutto. Poteva mancare la scritta? Ovviamente no, anche Santa Marta, la sua scrittona gigantesca con vista sul mare, il Mar dei Caraibi. È stata fondata nel 1525, quindi quest'anno compie 500 anni e è la città più antica di tutta la Colombia. Il suo fondatore ha dato questo nome perché era molto affezionato a Santa Marta, che è una santa molto venerata in Spagna, e quindi il giorno di inaugurazione della città cade il giorno dopo la festa proprio di Santa Marta. Centrale la posizione di questa cittadina, sia per il controllo sul mare, tutta questa zona dei Caraibi era infestata dai pirati, quindi permetteva di controllare quello che avveniva nella zona, ma anche per i trasporti in generale. Infatti ancora oggi c'è un porto molto importante, questo è il porto della città, che è secondo soltanto a Cartagena, che è l'altra città che si trova proprio su questa costa. Oltre al mare però questa città ha anche tutta una barriera dietro che è quella della Sierra Nevada. Ora tutto là in fondo, dove ci sono tutti quei nuvoloni, ci sono le montagne tra i picchi più alti di tutta la Colombia. Questo qui è tutto il malecón, cioè il lungomare. Da questo lato infatti c'è il mare con qualche spiaggia lì sotto, di qua si apre tutto quello che è il centro storico e sullo sfondo invece si iniziano a intravedere i palazzi più moderni che sono la nuova faccia di Santa Marta. Stranamente oggi faccio le veci di Angela e mi trasformo in padre Paolo. E vi racconto di un'altra chiesa. Allora, siamo sulla via parallela al Malecón, quindi al lungomare. Questa via unisce le due chiese, che sono quella di San Francesco che abbiamo visto prima, bella bianca, e questa che è la cattedrale di Santa Marta, anche questa bianchissima, in questa piazza bianchissima dove ci sono altri edifici bianchissimi che proprio ti sberluccicano negli occhi. Eccolo qua. E attenzione, perché questa fa parte della diocesi, correggimi Angela, tu dalla tua posizione di suora Angela, addirittura la diocesi più antica del Sud America. Non è la chiesa, la cattedrale più antica del Sud America, ma fa parte della chiesa, diciamo istituzione, che prima si è fermata in Sud America, proprio qui. È stata distrutta questa chiesa diverse volte, è stato difficile costruirla perché c'erano i pirati, come detto prima, inglesi, francesi, spagnoli che attaccavano, e anche i terremoti, quindi ci sono diverse cose che si sono unite per far sì che questa cattedrale venisse distrutta e poi costruita appunto più in là nel tempo rispetto all'arrivo qui dei colonizzatori. Ma sei bravissimo, bravo! Ti sei dimenticato di dire solo una cosa, posso dirla? Cosa? Diciamo che questa è considerata la madre di tutte le chiese della Colombia e della Sud America in generale. Infatti sulla porta là proprio c'è la scritta che ce lo dice in latino. Vuoi leggercelo? Sì, la leggo io. Omnium Colombiane Ditionis Ecclesiarum Mater. Perfetto, latino fluentissimo. Devo dire che oggi ce n'è bisogno. Caffettino qua,
nella piazza davanti alla cattedrale. Signore, qua ci sono tutti questi signori che vendono con il loro banchettino di tutto, tra cui appunto il caffè. Questa è la bandiera della Colombia, che è fatta di 3 colori diversi, il giallo, il blu e il rosso. Il giallo occupa metà della bandiera e l'altra metà di blu e rosso. Assomiglia tantissimo alla bandiera dell'Ecuador, perché Colombia ed Ecuador erano molto uniti durante il periodo della lotta per l'indipendenza dagli spagnoli. Assomiglia moltissimo a quella dell'Ecuador, che in realtà ha uno stemma in mezzo alla stessa identica bandiera. I colori simboleggiano il giallo, il colore dell'oro del Sud America, il blu l'oceano e il rosso il sangue versato per l'indipendenza. In contrasto con il bianco delle chiese poi ci sono queste viette che sono tutte quante parallele rispetto al lungomare, che sono super colorate. Street art dappertutto e anche venditori di strada qua per... Oh, gracias. E anche venditori qua, per esempio c'è il venditore dei dischi. Fammi la foto, Angela, fammi la foto. Questa è perfetta per te, ali di pizza, guarda lì che roba. Non potevo non fare una foto con le ali di pizza. In sottofondo c'è la musica tradizionale colombiana, bella alta, e visto che stiamo al mare ci siamo presi il pesciazzo. Questo è il solito piatto però con il pesce al posto del pollo o delle uova, e poi tutto il resto, ragazzi. Tutto questo piattone per 14.000 sono 2-3 euro, e abbiamo addirittura il riso, che però è il riso al cocco. Questo è il riso che fanno in questa zona, fatto col cocco, bello saporito. E poi il pesciazzo qua. Adesso partiamo col limone e via. Come nella maggior parte delle città della Colombia, anche qui a Santa Marta c'è una piazza dedicata a Simón Bolívar, ma qui ha un significato ancora più forte perché è qui che lui ha passato i suoi ultimi giorni, in un luogo proprio qui vicino al centro della città di Santa Marta. Simón Bolívar, figura importantissima per quanto riguarda la lotta all'indipendenza del Sud America, e lui proprio che ha proposto la creazione di un unico grande stato sudamericano, perché pensava che quello fosse l'unico modo per riuscire davvero a sconfiggere gli spagnoli e anche evitare che poi tornassero in seguito. Questo grande stato inizialmente si chiamò Grande Colombia e comprendeva quelli che attualmente sono la Colombia, il Venezuela, l'Ecuador, Panama. Quindi questi 4 stati uniti insieme nella Grande Colombia. In realtà il suo progetto poi prevedeva di includere anche Perù e quella che poi sarebbe diventata la Bolivia, quindi tutto un unico grande stato. Non si è mai realizzata questa cosa perché poi nel 1830 hanno iniziato a dividersi un po' tutti gli stati, quindi sono sorte i sentimenti di indipendentismo e quindi si sono venute a creare le diverse nazioni. E sempre in piazza Bolívar poi c'è una statua dedicata al grandissimo Gabriel García Márquez, premio Nobel per la letteratura del 1982, di origine colombiana. A 2 passi dalla statua poi c'è la biblioteca, anche questa è dedicata a lui, una enorme biblioteca, e da questo lato, proprio su questo muro, c'è tutta la sua vita descritta in parole e immagini. Qui, ragazzi, sul lungomare sta succedendo qualcosa e non capiamo bene che cosa. Ci sono persone vestite, alcune da preti, non so, tutti incappucciati da questo lato. C'è un signore con la barba finta da quel lato. Adesso però sono veramente curioso di sapere cosa sta succedendo. Eccolo qua, il signore con la barba finta. Es el Parque de Bolívar. Estaremos llegando tipo 5:40, 6 de la tarde al Parque Bolívar, donde tomaremos un refrigerio. Estamos haciendo un recorrido por el centro histórico de la ciudad para... Es bienvenido, todos son bienvenidos. Siamo stati qualche ora qui a Santa Marta, siamo venuti stamattina e, ragazzi, assolutamente l'atmosfera che si respirava in città era totalmente diversa rispetto a quella del pomeriggio. Quindi se dobbiamo dare un piccolo consiglio a chi vuole venire in questa città, venite diciamo dal pranzo in poi, dall'ora di pranzo in poi, perché prima c'è pochissima gente in giro, si vede che è una città che si sveglia molto tardi, mentre nel pomeriggio, nonostante il tempo sia peggiorato tantissimo rispetto a prima, comunque c'è un'altra atmosfera, ci sono più persone in giro, diversi tour, i turisti, c'è proprio totalmente un'altra atmosfera. La mattina invece
Un po' più trugna, direi. È un molto po' più trugna. C'è fermento in città, ragazzi, c'è fermento perché tutti se la stanno scappando visto che sta per arrivare la tempesta. Adesso forse anche noi prendiamo e torniamo indietro. Facciamo passare il signor. Eccolo, ha cominciato a piovere, saliamo e andiamo. Ok? Pienino. C'è il motore che sta soffrendo, mamma mia, proprio a paletta, sentilo. E non so se si capisce effettivamente il calore, l'umidità che proprio si taglia con un coltello, è incredibile l'umidità che c'è in questo momento. Sudi da fermo. Il Giuliacci che c'è in Paolo, non so se ha sentito e si è trattenuto, ma le signore dietro stavano parlando appunto del fatto che c'è un uragano che sta passando sopra Cuba, quindi vicinissimo, più o meno. In questa zona ci sono tutte le conseguenze qua, varie tempeste tropicali, tutta l'area, e quindi si parlava di questo. Devo dire che adesso la stiamo beccando tutta. Ce ne stiamo riparati qua sotto con il cagnolino qui che se la dorme. Vediamo, dovrebbe essere veloce, speriamo. Questa è la strada che porta al nostro hotel, si è formata una specie di fiume di fango proprio in mezzo alla strada. Tornati giusto in tempo? Direi di no, perché ci siamo lavati completamente fradici. Io mi sono appena fatta la doccia, adesso se la sta facendo Paolo proprio lì dietro, e ci siamo presi un sacco di acqua, però devo dire che da vedere comunque resta spettacolare nonostante la tempesta lì sullo sfondo. Lì si vede il sole che sta sbucando un po' tra le nuvole perché ormai è praticamente l'ora del tramonto. Devo dire che questa non è la stagione alta per venire a vedere questi posti, non è sicuramente la stagione migliore, però a noi non sta dispiacendo, anche perché fuori stagione si trovano prezzi un po' più bassi, c'è sicuramente meno gente. Certo, devi fare i conti col fatto che potrebbero esserci delle giornate di pioggia o delle ore di pioggia, perché in questo caso davvero oggi giornata splendida per 3/4 e poi mega acquazzone che vi dirò ha rinfrescato parecchio, quindi forse un pochino ci voleva. Si è tranquillizzata un po' la pioggia e siamo scesi qui sotto dove c'è una signora che a casa sua ha tutto il banchetto con le papere iene. E ne abbiamo prese un paio. Eccola qua la papita, è un pochino più piccola rispetto a quelle che vediamo in giro di solito, ma sembra molto molto buona, e la mangiamo con l'avocado che abbiamo preso ieri, e quindi eccola subito si butta. Avocado molto molto buono. È il più buono che io abbia mangiato nella mia vita, cioè è polposo, dolce, buonissimo. Va bene, abbiamo anche preso la ciccia, perché la signora ce l'ha venduta benissimo, ci ha detto dai a 1.000 c'è la ciccia, è ricchissima, e chi siamo noi per dire di no? A parte il colore un po' fluo. Aspetta che la tagliamo, adesso devo capire come fare per non farla uscire da tutte le parti. La mettono in una bustina di plastica, un po' come succede in tanti posti nel mondo, compresa l'Asia. Noi siamo abituati perché è successo diverse volte di bere intrugli dentro una plastica. Secondo te? No, secondo me non l'hai tagliata abbastanza, Agra, ti potrebbe proprio volare dappertutto. Sì, meglio se tagli di brutto. Comunque la signora non è che aveva Stai attenta alle dita. Non aveva un ristorante, aveva proprio casa casa sua, sua, cioè sì. fuori nel giardino. Ma non si taglia, aspetta. Ecco, forse ce la faccio così. Aiuto. Oddio, operazione difficilissima questa. Sarà un disastro. Ma no, Angela. È probabile. I believe in you. Okay. You know. I don't. Aspetta. Vai, Angela. Oh. Eccola lì. Qua. Sembra uno yogurt ai frutti rossi. Sentiamo un po'. Faccio l'assaggio. Vai. Vai. Big Bubble. Stranissima. Ci sono i pezzetti. Si è fatta col mais, una mais. al mais. Pezzetti di mais e poi insaporita con qualche intruglio. Eccole là, che ci sono ancora i fulmini, i lampi, tuoni e saette. Che buona. Buona, eh? Dolcissima, sì, abbastanza. Sì, però mi piace. Buona. La ciccia. Bellina la papa reiena dentro, perché non ha la carne, non ha il riso, è semplicemente patata e uovo. Tipo una crocchetta enorme. Buona.
Qui siamo unti, ragazzi, come si deve, dal calore, dall'umido. Siamo fritti come delle papas rellenas. Anche la luce è umida, Sì. quindi la camera è inumidificata anche lei. Che bella, Ragazzi, che bella immagine finale, direi, per chiudere questo video. Noi ragazzi domani ci spostiamo da qui, rimaniamo comunque in questa zona, quindi continuiamo a esplorare la costa caraibica qui della Colombia, ma ci spostiamo. E quindi ragazzi, se non volete perdervi le prossime avventure, mi raccomando, iscrivetevi subitissimo al canale, attivate anche la campanella così non vi perdete niente e noi ci vediamo al prossimo video. alla prossima, ragazzi! Ciao belli! Tengo un amorcito que siempre me habla bonito, pero ya no puedo verla este mes. Es que está muy lejos, se fue para el otro lado y no tengo para irme de una vez. No sé el domicilio ni el nombre del estado y se me hace muy difícil en inglés.